Homines et mulieres, ego libero vos. Io voglio che quest'uomo e questo giovane e quest'uomo siano liberi. E tu? E questo bambino? E voi tutte siete libere. Grazie, signore. Grazie. Calidia, Tiria, andate. Domani, sono certo, arriverà il decreto di confisca. Ma noi non saremo più qui. Alipiano, a te, a te! La tengo lì! Ben dille! Berkeley! Terra mia, sacra terra. Gli dèi vi assistano nel viaggio. Addio, signore. Vieni, abbracciami. Ti ricordi il bosco che ti piaceva tanto? Vieni, il carro passerà di là. Domani? Certo. Sei pallida. Bevi un po' di vino e versane anche a me.
Non farlo. So che lo farai lo stesso, ma ti scongiuro, non farlo. Le stagioni non sono più quelle di un tempo. Una volta in Africa, un leone entrò nella mia tenda. Annusava intorno come un cane. E poi se n'è andato. Prima di partire i bambini non volevano mangiare. Poi invece hanno preso della frutta. La strada è sicura. Prima di sera saranno arrivati, in salvo. Animula vagula blanda. Hospes comesque corporis. Gli antenati dei padroni. Per Ercole quanti guardiani. Ufile Omegan Strategon. Ude die Peplegimenon. Ude postrucosi Kauron. Udi Pexilemenon. Encolpio! Nel dormitorio degli schiavi. Chi è che piange? Chi c'è qui dentro? Ma dove è scappata? Dopo slipo, e che slava la che slipo tra la fusli che lo può slavarla, e che slava la hash. Ha ha ha!
Ascilto, come dice il poeta, per parte mia sempre e dovunque ho vissuto in modo tale da godere il momento presente come se fosse stata l'ultima luce che spuntava. Love I liked it. But look at this leg of a dinky. I can like it to be a glazer. Let's see that car. Slegi se per la che stavo facendo. Buono! Mi sentivo svenito, come un ronzino in salita. Sì! E tu? Shadu, du, shadu, clambis gawarire, magali hambu, limi kokomu. Mekin parla di nostra padrona, molto malata e infelice. Un maschio sempre a lei ci vuole, lei più fame di lupa affamata. Sposo di lei disperato, ma che lui può fare? Maschi vogliono per lei, sempre nuovi. Con i nidi della canna in oro, io do sto d'oro con la medicina. E dico, io che dico, con il caldo se mi dico, hai sticchese negli altri. Mekin dice che tu puoi andare bene per padrona. Oh, fa lei felice. Marito generoso regala a te. Ma che le ha lasciato con la leona? Con lui la vostra, hai tu oggi là. Me.
mia padrona. Padrona da oracolo, tu sa, ermafrodito figlio di dei, lui è bambina, ma anche bambino, fa tante magie lui, gente con peste guarita, indovina cose di noi, sta lassù nel tempio vecchio di Cerere. Una volta, lui punita città cattiva con lui, trasformata in pollaio, tutti come gallini, co-co-co-co, co-co-co-co, co-co-co. Lui può guarire mia padrona. Tu vuoi andare? Padrone è buono, regala te, va. Cos'è che hai mal scene? Cos'è che hai daru? Che non ho chi è la mia. Creatura di Afrodite e di Mercurio, ermafrodito. Ti prego, se mi Dio, è l'unico figlio che ho. Non me lo fare morire. Sta male, povera creatura. Non l'ho potuto portare, tanto sta male. Ma tu lo salverai. Fa un gesto. Dimmi di sì. Tuo figlio è salvo. Vai pure. Semi Dio. Il figlio degli dèi, di Mercurio e di Venere, e se lo tiene quel vecchio? Gallini, agnelli, maiali. Perché tutta a lui questa fortuna? Non è giusto. Non è giusto che si gode tutto lui. Rendete omaggio allo sfortunato eroe della battaglia di Quadragesima. Prediletto dagli dèi. Grazie. Grazie. Dormono. Ora. O vecchio. Yeah.
Scendiamo di là. Proviamo a passare di là. Ma sta male. Ha la bocca tutta secca. Vuole bere, dacci da bere. E fallo mangiare pure. Ha scelto. È quasi vuota. Andiamo su. L'hai fatto morire. L'avete fatto morire. V'ammazzo io. V'ammazzo! Assilto! Assilto! Thank you.
Sì. Sì, fiamma. Glombis. Te se uba termino tar. Arianna, esperate. Amor, amor, vale. Hercle. Esserci un gladiatore al mio posto, io sono uno studente! Non accanirti contro di me, risparmiami! Non capisco perché mi hanno fatto questo scherzo!
Io non sono adatta a questa lotta. Io non sono un Teseo degno di te. Caro Minotauro, io ti amerò se tu mi farai salva la vita. Ti prego, abbi pietà di Encolpio. Tu mi conosci, vero? E allora perdona la mia incapacità. Proconsole, hai sentito? Non è viltà, è il discorso sensato di un giovane letterato. Io non l'ucciderò. Sta a te giudicarlo ed emettere una sentenza. Per mia parte ti dico che da oggi è nata una nuova amicizia. Tu sei un giovane colto, un poeta, a quel che mi dicono. Certo, hai dimostrato scarsa abilità nella lotta. Sarai più destro manovrando la penna, almeno io lo spero. Ma tu, straniero, non devi offenderti delle nostre risate. Sappi che oggi hanno inizio le feste in onore del dio Riso. E tutti sanno che non possono cominciare bene se non si fa una burla a uno straniero. E la burla è riuscita, vero? Ma quella bella donna è vera, non è una burla. Te la sei guadagnata in colpo. Ah, affronta Arianna e lei almeno sconfiggila. Va in colpo, falla felice. Ma che fai? Sembri morto. Aspetta. Sì, Doge, non andare in collera. Vedrai che riesco. Ma che fai? Schifoso. Schifoso, che fai? Porti malauguri a tutti. Lasciami riprovare. Lasciami. Lasciami. Il sole che mi ha tradito. Ha scelto. Ho perduto la spada. Guarda, Encolpio, c'è un tuo amico. Yes.
Il lusso, la ricchezza, le belle donne, le cene succulente prolungate fino al canto del gallo, le mollezze che ottenebrano il cuore e la mente, i vizi mai rifiutati e sempre bene accolti. Insomma, tutta questa felicità mi ha impestato. Ed ecco quali sono i risultati. Ma anche tu che non hai un soldo sei mezzo storpio, fratellino. Ti ho visto, sai, sembravi un sorcio bagnato sopra una vacca. Eppure era una vacca bella, sai, tutta carne. Basta di bere. Ma che ti è successo? Priapo ce l'ha con te, che si vede bene. Quello è un dio dispettoso che ora ti fa di legno e ora di pasta. Ma i rimedi ci sono. Il tuo eumolpo ti guarirà. Sono potente qui. Nessuna porta mi è chiusa. Eros mi protegge e mi dà molte prove di amicizia. A forza di imbrogli e traffici sono diventato il padrone della città. Ho voglia di un ballo e me lo organizzano in mezz'ora. Per prima cosa ti conduco al giardino delle delizie. Quante posizioni. Certo, ne inventeranno ancora altre. L'uomo progredisce ogni giorno di più. Per conto mio, credo di averle provate tutte, anche se qualcuna l'ho dimenticata. Con l'età nessuno può ricordare tutto l'amore che ha dato e ha avuto. Neanche i giovani. Tu, per esempio, ricordi tutto quello che hanno baciato le tue labbra? Senti, c'è qui un mio amico. Oh, ma resti tra noi, che ha lo scettro che non funziona. Ed era tutto il suo onore, come puoi ben capire. Uscinavo di rosso. Amare. Di peir. Qua, merisci, qua. Tu dormi adesso, sì? Dormi. Tu ricordi il sogno dell'altra notte? Non bello sogno per te. Se tu giuri di star buono, io chiamo Eleuteria. Resti sciacalli. Ashmeme ne sclave, ne basta. Ti asme? Oh,
perdere quell'anguilla marinata! E colpio, lumaca schiacciata! Da me! Addio, Incolpio. Ti aspetto. Mi aspetti dove? La nave che porta in Africa gli schiavi e le merci preziose salperà alla mezzanotte di domani. Io so cosa bisogna per te, Maga Enotea. Enotea. Oh, maga molto potente, padrona di tutta città. Può fare acqua di pietra, spegnere stelle. È storia molto antica. Tanti anni fa, Enotea giovane, bellissima, e in suo paese c'era mago di grandi prodigi, che è diventato amoroso di lei. Enotea, vieni, ho bisogno della tua bellezza. Ma il mago era vecchio e brutto. Enotea, sai che fatto lei? Dice lui così: vieni stanotte, io calo cesto per te e così puoi salire a casa mia. Ma quando il vecchio stava in cesto, lei legato lui così. Ma il mago vendicato contro lei e contro tutta gente ha spento fuoco in tutto paese. Allora tutti andati a pregare da mago. Tu ridà fuoco, non possibile più vedere quando notte, non più cuocere cibo. E il mago detto così: il fuoco c'è, è sotto le vesti di Enotea, è là che si nasconde il fuoco. Andate a cercarlo, lo troverete. Dov'è ora? Nessuno sa dov'è Enotea.
devi cercare. Molti raccontano che al di là di grande palude... Ha scelto. Non hai paura. Io? Paura di che? Tu dici che Nortea verrà. E se non viene? Viene. Vedrai che viene. Viene a pigliarsi questi. Shupura vila vut goya. Ufe. Ufe. Goya na jawa wa mer parwar wo be. Ufe. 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 Goya na jawa wa manu. Iya inbe sa. Tata I umi matuk vila. Ala. Ufe. È in colpio. Oh, mammina, vedi che disgrazia! Il colpevole che è davanti a te ha commesso tradimento. Ha ucciso un uomo. Ha profanato un tempio. E ora è un soldato senza più armi. Chi è che mi ha messo in questo guaio? Io non lo so. Non riesco a capire cosa mi è successo. Devo farlo, devo riuscire! Andiamo. Ha scelto. Gli dei maggiori mi hanno rimesso a posto. Mercurio mi ha restituito le forze. Addio, Enotea. Madre generosa. Bisogna stare allegri adesso. Voglio riguadagnare il tempo perduto. Il fiore della giovinezza appassisce presto. Corri, Ascito! Corri! Ci imbarcheremo, sai? Andiamo lontano, fratellino. Del resto qui il terreno scotta sotto i piedi.
Il nuovo Cesare è molto severo con i fuorilegge. Partiamo stanotte. Ascilto! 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 Tua prepotenza. Sei in balia dei pesci e delle belve. Tu che poco fa ostentavi la tua innocenza guerriera. Avanti, mortali. Ora riempitevi di sogni. Dei grandi, come giace lontano dalla sua meta. La nave che doveva portare in Africa le merci preziose e gli schiavi non partirà. Il nostro padrone è morto. Ha lasciato uno strano testamento, signore. Ascolta anche tu. Tutti coloro per cui ci sono dei legati nel mio testamento, ad eccezione dei liberti, potranno entrare in possesso di quello che ho lasciato a patto che facciano a pezzi il mio corpo e alla presenza di tutti lo mangeranno. Esorto i miei amici a non respingere il mio invito, ma divorino il mio corpo con lo stesso ardore con cui avranno mandato all'inferno la mia anima. È impossibile. È uno scherzo. E perché? Presso certe popolazioni c'è ancora la norma che i defunti debbano essere mangiati dai familiari. Infatti ai malati si rimprovera sempre il loro stato perché come tali rendono cattiva la loro carne. Di un rifiuto del mio stomaco non ho da preoccuparmi. Seguirà le direttive se per un'ora di nausea gli prometto in cambio un mucchio di cose buone. Certo non mancano esempi. I saguntini assediati da Annibale mangiarono carne umana e non si aspettavano un'eredità. E quando Numanzia fu espugnata da Scipione si trovarono delle madri che stringevano fra le braccia i corpi rosicchiati dei loro figli. Per parte mia sono pronto a uniformarmi. Il vento è favorevole. Ha rotto le nubi laggiù. Thank you.
decisi di partire con loro. Salpammo quella stessa notte. Facevo parte dell'equipaggio. Toccammo porti di città sconosciute. Udivo per la prima volta i nomi di Kelisha, Rectis. In un'isola ricoperta di erbe alte profumate si presentò un giovane greco e raccontò che negli anni